Indossi il tuo pigiama e il mio corpo si veste e si riscalda. All'alba luce dipingi d'abiti e tanti fili a brazi di franto amore. E se allo specchio anneghi, reale increspa un istante. Il pelusce eterno finge il tuo affiorare al cerchio dei suoi occhi di plastica. Quel nino lo son io, fidato al nido, o va intrecciato piume. All'alba luce dipingi d'abiti. All'alba luce dipingi d'abiti. All'alba luce dipingi d'abiti.